Mi piace, volevo essere carina per l'umore Vai Bini Aaaaaaah No, no, easy Stai pronto a fare male I versi che sono in officina puoi trovare Adrenalina, vai Eeeh, andata Ma hai fatto? Quando te lo senti ti puoi guardare E com'è? E' figo Devo oprire Wow, carino Bello, bello Grazie